Volevo a lei e a nostra vicenda, noi saliamo nella tua luce per cantare, corrompendo i nostri motori, la tua gloria e la nostra passione. Noi siamo uomini, ma saliamo verso di te, dimentichi del peso della nostra carica, purificati dai nostri peccati. Tu, Dio, dacci le ali e le armi, lo sguardo e le armi, la Dio dell'armi, per portare ovunque tu doni la luce, l'amore, la bandiera, la gloria e lontane e l'olio. Fa nella pace i nostri modi il ruolo più digno, fa nella guerra la nostra forza, la tua forza signor Cio, perché nessuna ombra sfiori la nostra terra e sii con noi come noi siamo con te per sempre.